صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى فوق السهول وبالجبال وبالقرى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siamo alla sesta lezione della serie sulle tracce del profeta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Nella scorsa lezione abbiamo rivissuto l'epoca prima della rivelazione, il tempo e gli avvenimenti che sono accaduti prima della discesa di Jibril alaihi salam sul profeta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam con il wahi. E abbiamo, in particolar modo nella seconda metà della lezione scorsa, abbiamo visto il matrimonio del profeta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam con Khadija radiyallahu ta'ala anha. Abbiamo parlato in generale dei matrimoni e delle mogli del profeta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Oggi andiamo avanti inshallah con gli avvenimenti che sono successi dopo. Prima, o meglio, cominciamo con una domanda. Abbiamo parlato di cristianesimo, di ebraismo, abbiamo parlato di shirk, di politeismo, di adorazione delle statue, però rimane la domanda: c'era qualcuno in quel tempo lì che unificava Allah subhanahu wa ta'ala? Nei libri di Sira e di storia vengono riportati alcuni esempi di alcuni personaggi che vivevano nel Tawhid, anche se in quel tempo era una cosa molto rara, ma abbiamo alcuni nomi di alcuni uomini che hanno cercato la luce, del Tawhid, Nur del Tawhid. E fra questi ricordiamo, facciamo alcuni esempi. Fra questi viene ricordato Zayd ibn Amr ibn Nufayl. Zayd ibn Amr ibn Nufayl era un uomo che ha vissuto al tempo del profeta sallallahu alaihi wasallam, prima che scendesse il wahi. Togliamo questo che ogni volta che mi giro. Che ha vissuto al tempo del profeta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma prima che scendesse il wahi su di lui. Ed è morto prima che Jibril alaihi salam scendesse con il wahi. Questo uomo, abbiamo diversi ahadith che riportano che questo uomo aveva qualcosa in particolare rispetto agli altri arabi di quel tempo lì. Viene riportato nel Bukhari che un giorno il profeta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aveva del cibo, della carne, e Zayd ibn Amr ibn Nufayl, questo ovviamente prima della rivelazione, prima che il profeta sallallahu alaihi wa sallam diventasse un profeta, e Zayd ibn Amr ibn Nufayl si rifiutò di mangiare da quella carne e disse: io non mangio la vostra carne, perché gli arabi era loro abitudine che mangiavano da ciò che veniva sgozzato sulle pietre intorno al Kaaba, la dhubiha ala al-nusub, come ha detto Allah subhanahu wa ta'ala nel Quran. E si è rifiutato di fare questo e diceva: Allah subhanahu wa ta'ala ha creato queste bestie per voi e ve le ha date, e voi le sgozzate sulle vostre statue, sulle vostre pietre, e non menzionate il nome di Allah quando lo fate. Dice: io non mangio da ciò da cui non è stato nominato il nome di Allah subhanahu wa ta'ala quando è stato sgozzato. Altri riwayat nel Bukhari che dicono che Asma radiyallahu ta'ala anha, Asma, la figlia di Abi Bakr radiyallahu ta'ala anha, ed era una giovane ragazzina, racconta e dice: ho visto Zayd ibn Amr ibn Nufayl vicino al Kaaba che diceva: Ya ma'shara Quraysh, o Quraysh, wallahi che non c'è nessuno qui che adora Allah, o non c'è nessuno qui
che è sulla religione di Ibrahim tranne me. E viene riportato sempre nel Bukhari un'altra storia, una narrazione di lui, che lui emigrò per cercare l'ilm, per cercare chi aveva la verità. E andò da un sacerdote degli ebrei e gli disse: come posso diventare ebreo? Voi dite che siete nel haq, come posso diventare ebreo? Gli disse: non diventi ebreo finché non ti prendi il tuo nasib, la tua parte di rabbia, che Yahud, Allah subhanahu wa ta'ala, maghdub alayhim, la rabbia di Allah azza wa jalla scesa su di loro. Lui disse: io sto scappando dalla rabbia di Allah subhanahu wa ta'ala, non sto andando per cercare la rabbia di Allah subhanahu wa ta'ala. E si rifiutò. Allora il sacerdote disse: l'unica cosa che conosco è il Hanifiyya. Cos'è il Hanifiyya? Disse: la religione di Ibrahim alayhi salam. E andò ancora in cerca finché trovò un sacerdote cristiano. Gli disse: come posso entrare nella vostra religione? Disse: non entri nella nostra religione finché non ti prendi la tua parte, il tuo nasib di maledizione di Allah su di voi, su di te come su tutti i nasabiti cristiani. Disse: io sto scappando dalla maledizione di Allah subhanahu wa ta'ala. Allora l'uomo disse: l'unica cosa che conosco è il Hanifiyya. Cos'è il Hanifiyya? La religione di Ibrahim alayhi salam. Allora questo uomo disse: ya Allah, io testimonio che sono nella religione di Ibrahim. Io sono nella religione di Ibrahim. E alcune versioni di ahadith dicono che si prosternava, faceva sujud verso il Kaaba e diceva: ya Allah, io ritorno a te come faceva Ibrahim alayhi salam. Era l'unica cosa che sapeva, e faceva quello che facevano gli arabi di Tawhid e lasciava tutte le cose che facevano di shirk. Zayd ibn Amr ibn Nufayl è morto prima che il profeta sallallahu alaihi wa sallam diventasse un profeta, prima del nuzul, discesa del wahy. Suo figlio è uno dei più grandi sahaba che Allah sia soddisfatto di lui. Chi conosce chi è suo figlio? È uno dei 10 a cui Allah subhanahu wa ta'ala ha garantito il paradiso, 10 mubashirin bil jannah. Sa'id ibn Zayd. Sa'id ibn Zayd era suo figlio ed era uno dei 10 a cui Allah subhanahu wa ta'ala ha promesso il Jannah. E Sa'id ibn Zayd era il marito di Fatima, la sorella di Omar ibn al-Khattab radiallahu ta'ala anhu. Vi ricordate nella storia di Omar, quando Omar arrabbiato è andato alla casa di sua sorella, quando ha preso l'Islam è entrato nel cuore? Chi c'era nella casa? C'era sua sorella Fatima, suo marito Sa'id ibn Zayd e c'era Khabbab ibn al-Arat radiallahu ta'ala anhu, che si era nascosto nella storia famosa. Jamil. Questo è Zayd ibn Amr ibn Nufayl. Quando fu chiesto al profeta sallallahu alaihi wa sallam di lui, il profeta sallallahu alaihi wa sallam tarahhama alaihi, cioè ha detto rahimahullah, che Allah abbia misericordia di lui. E sappiamo che Allah azza wa jalla ha vietato che si facesse la misericordia sui mushrikin. In alcuni hadith dice il profeta sallallahu alaihi wa sallam: l'ho visto con dei vestiti bianchi. E i vestiti bianchi sono solo della gente del Jannah. Questa è una testimonianza che il profeta sallallahu alaihi wa sallam era tra la gente del Jannah. E ancora più importante di questo, nell'altro hadith, quando Sa'id ibn Zayd, suo figlio, venne a chiedere al profeta sallallahu alaihi wa sallam di suo padre, disse il profeta sallallahu alaihi wa sallam: yuhsharu yawm al-qiyamati ummatan wahdahu. Yawm al-qiyamah andrà da Allah azza wa jal da solo come un'unica nazione. Ogni nazione, ogni umma andrà con il suo profeta. Zayd ibn Amr ibn Nufayl andrà da solo come un'unica nazione. Radiallahu ta'ala anhu wa rahimahu rahmatan wasi'a. Un altro esempio che conosciamo bene è Waraqa ibn Nawfal. Waraqa ibn Nawfal era anche un altro uomo che cercava la verità e alla fine arrivò al cristianesimo, non al cristianesimo di oggi, ma al cristianesimo, la religione di Isa alayhi salam, il monoteismo, il Tawhid. E come vedremo fra poco inshallah, quando discese Jibril alayhi salam sul profeta sallallahu alaihi wa sallam,
Khadija radiallahu anha lo portò da Waraqa ibn Nawfal, in alcune versioni era suo cugino, ibn Ammiha, era suo cugino. E poi vedremo cosa dirà fra poco bi'idhnillahi azza wa jal. Abbiamo alcuni athar che ho trovato che dicono che Waraqa ibn Nawfal e Zayd ibn Amr ibn Nufayl, questi due, sono usciti insieme in cerca del Haqq. Waraqa ibn Nawfal ha accettato il cristianesimo, la Nasraniya, mentre Zayd ibn Amr ibn Nufayl non era soddisfatto, ha continuato la sua ricerca finché è rimasto sulla religione di Ibrahim alayhi salam. Un'altra storia che voglio raccontarvi della ricerca della verità prima del profeta sallallahu alaihi wa sallam, e forse molti di voi la conoscono, la storia di Salman al-Farisi radiallahu ta'ala anhu. E ascoltate molto bene questa storia. Salman, che tutti conosciamo, il compagno del profeta sallallahu alaihi wa sallam, Salman il persiano, quello a cui il profeta sallallahu alaihi wa sallam ha detto: Salmanu minna ahl al-bayt. Salman è uno della nostra famiglia, radiallahu ta'ala anhu ardah. Quell'uomo a cui Umar radiallahu ta'ala anhu un giorno gli chiese: Salman, chi è tuo padre? E Salman rispose: mio padre è l'Islam. Mio padre è l'Islam, Abi l'Islam. Mio padre è l'Islam, finché Umar pianse e disse: e anch'io mio padre è l'Islam, e anch'io mio padre è l'Islam. Salman radiallahu ta'ala anhu racconta la sua storia. La storia è riportata nel Musnad dell'Imam Ahmad, la trovate anche in molti libri di storia, di biografie come Usdul Ghaba fi Ma'rifat al-Sahaba di Ibn Athir rahimahullah e altri libri. Salman dice di origine lui era dell'attuale Iran, e suo padre era il capo della sua tribù, del suo popolo. E suo padre lo amava un grandissimo amore, tant'è che lo chiudeva in casa come le donne, come le ragazze, non lo lasciava uscire. Quindi Salman è cresciuto nella sua casa senza aver tanto a che fare con tutto ciò che è fuori dalla sua casa. E disse Salman: e mi concentrai nell'adorazione Majusiya. Majusiya, l'adorazione del fuoco. I Majus adorano il fuoco, come era la religione dei persiani, anche se in realtà i persiani avevano una religione mista, adoravano il fuoco, adoravano anche i pianeti, eccetera, eccetera. Ma diciamo che i persiani erano conosciuti principalmente per l'adorazione del fuoco. Disse: mi concentrai in questo, e nella loro casa c'era un fuoco che adoravano, disse, ed ero io responsabile di quel fuoco, e non lo lasciavo spegnere un momento. Tutta la sua vita era nel tenere acceso quel fuoco e adorarlo e vivere nella sua casa. Disse: e mio padre aveva una fattoria fuori, lontano dalla casa, in cui lavorava. Un giorno mio padre fu trattenuto da dei lavori di costruzione in casa, e mi disse: Salman, vai nella fattoria, e gli ha chiesto di gli ha dato degli ordini, delle cose da fare, e non fare tardi che rimango in pensiero per te. Salman uscì, e Salman non usciva di casa. Disse: mentre passeggiavo, camminavo, ho sentito delle voci che arrivavano da una chiesa, e io non sapevo cos'era. Disse: ed erano delle voci diverse da quello che era abituato a sentire. Sono entrato e mi è piaciuto quello che hanno fatto, e ha chiesto di questa religione, eccetera, eccetera. Ed è rimasto con loro fino alla fine della giornata, finché suo padre mandò qualcuno a cercarlo. Salman tornò a casa e non era andato alla fattoria. Suo padre gli chiese: dove sei stato? Ha detto: sono stato in una chiesa, con naturalezza, ho trovato una chiesa, sono entrato e mi è piaciuto quello che ho sentito e che ho visto. Suo padre disse: lascia stare che la loro religione è una cattiva religione. Salman disse: wallahi padre, la loro religione è meglio della nostra. Suo padre in quel momento ha avuto paura. Ha avuto paura che suo figlio, che per tanto aveva curato, che è diventato tanto legato alla loro religione, aveva paura che lasciasse la loro religione.
e quindi lo imprigionò in casa. Gli mise le catene ai piedi e lo imprigionò in casa. Salman mandò dei messaggi a quei cristiani che aveva conosciuto e prima di andare via lui aveva fatto una domanda ai cristiani nella chiesa. Ha detto: dove sta il nucleo di questa religione? Dov'è il paese geografico dove si trova l'origine di questa religione? Loro hanno detto Fisham. Lui ha mandato dei messaggi e ha detto: se c'è qualche commerciante che passa di qua e va a Sham, fatemi sapere. E così organizzò la sua fuga ed effettivamente quando ebbe notizie di qualche carovana che andava verso Sham, riuscì a liberarsi dalle catene e riuscì a scappare e andò verso Sham. Quando arrivò a Sham, immaginate questo ancora, non c'è né profeta né niente. Guardate la ricerca di Salman radiallahu ta'ala anhu della verità. Disse: sono andato verso Sham e ho chiesto chi è il capo di questa religione e l'hanno guidato verso un sacerdote ed è andato da lui e gli ha detto: ascolta, io voglio rimanere con te, ti faccio da servitore e prego con te, imparo la religione da te. L'uomo disse: va bene. Disse Salman: e sono rimasto con un uomo maligno nella sua religione. Disse: ordinava alla gente il sadaqa, la carità, e quando gli davano i soldi se li teneva tutti per sé e rimase con lui fino al giorno in cui è morto. Quando morì e volevano seppellirlo, Salman disse: ho detto a loro, questo è il peggior uomo che ci potesse essere. Vi diceva di dare soldi e quando ve li davate li teneva per lui, finché disse: ha raccolto una grandissima ricchezza. Loro: come fai a dire questo del nostro sacerdote? E lo picchiavano e detto: aspettate, vi faccio vedere dove metteva il suo tesoro. E gli ha fatto vedere dove nascondeva finché hanno trovato una grande quantità di oro. Allora, invece di seppellirlo, l'hanno crocifisso, l'hanno colpito con le pietre e lo rimpiazzarono con un altro sacerdote. Dice Salman radiallahu ta'ala anhu, questo nuovo sacerdote disse: Allah subhanahu wa ta'ala ha messo l'amore per lui nel mio cuore. Disse Salman: non ho mai visto un uomo che non fa le 5 preghiere più buono di lui, più salih di lui. Un uomo che non voleva niente da dunya, il suo unico pensiero era all'akhirah. Perché dice Salman le 5 preghiere? Perché poi quando ha conosciuto i muslimi, chiunque che riforma in un altro modo, la miglior persona, ma che non fa le 5 preghiere, è peggiore del peggior musulmano, ma che fa le preghiere. Tu puoi fare tutte le buone opere che vuoi nella vita, puoi essere tutto quello che vuoi, ma se non fai la preghiera, se le 5 preghiere non le fai, non vale niente. E puoi essere un muslimo, puoi commettere tanti peccati, puoi fare tutto, ma se fai le tue 5 preghiere, sei migliore di tutti gli altri che non fanno la preghiera. E su questo un muslim non si può nemmeno fermare a discutere. Poi disse: rimasi con lui per un po' di tempo, ma questo uomo era vecchio e dopo poco tempo si avvicinò alla morte. Dice: sul letto di morte gli ho detto: io sono venuto da te per imparare questa religione, raccomandami, da chi posso andare, da chi posso continuare a imparare questa religione. L'uomo disse: vai da questo uomo qui, e gli ha indicato un uomo nel Mosul, nell'attuale Iraq. Salman prese le sue cose ed emigrò ancora in cerca della verità. Andò da questo uomo e gli raccontò la storia. Mi è stato detto di venire da te, voglio imparare la religione. Ti faccio da servitore e prego con te e imparo. L'uomo disse: va bene. Disse Salman, ed era come il precedente. Lui sulla buona strada, una buona persona, un buon sacerdote, e rimase con lui finché si avvicinò alla morte anche di questo. Quando stava per morire gli disse, come il primo: raccomandami, voglio imparare, raccomandami. Disse: wallahi, non conosco nessuno che vive quello che viviamo noi, cioè in questa religione, tranne un uomo che sta a Amuria. Amuria nell'attuale Turchia.
Amoria mi pare in italiano si chiama Amorio o Amoria o qualcosa del genere. Dai, comunque nell'attuale Turchia. Disse Salman, prese le mie cose ed emigrai ancora, in cerca della verità. Stessa cosa, trovò questo sacerdote, rimase con lui per anni. Disse Salman, in questo periodo di questo sacerdote, riuscì lavorando ad avere un po' di bestiame, un po' di ricchezza. Quando questo uomo era sul letto di morte, Salman disse, Allah mi ha fatto arrivare qua da te la ricerca della verità. Raccomandami da chi andare dopo la tua morte. Disse l'uomo, Allah, io non conosco nessuno in questa terra che era su ciò in cui eravamo noi. Però è arrivato il tempo di un profeta. Siamo nel tempo di un profeta. E questo profeta, la terra dove emigrerà, sarà una terra circondata dalle rocce vulcaniche e piena di palme, circondata dalle palme. Salman, e morì questo. Salman ha voluto andare in cerca di questa terra e il sacerdote le aveva detto che era nella terra degli arabi. Salman disse, se trovo qualcuno che mi porta con lui, vado. Ed effettivamente trovò una carovana di mercanti della tribù di Kalb e disse loro, questa è tutta la mia ricchezza, quello che ha raccolto negli anni gliel'ha dato, questo è tutto quello che ho, prendetelo e portatemi con voi fino nella vostra terra. Loro dissero, va bene, presero quello che aveva e lo portarono con lui. Quando arrivarono in un posto, Wadi al-Qura, lo tradirono e lo vendettero a un ebreo come schiavo. Fu così che Salman fu venduto come schiavo, radiyallahu ta'ala. Questo schiavo lo portò nella terra degli arabi. Salman vide le palme e vide i segni che gli erano stati detti e rimase nella sua schiavitù per lungo tempo. Disse, un giorno venne il cugino di questo ebreo qui e mi prese e mi portò con lui e lo portò a Medina. E per lungo tempo Salman radiyallahu ta'ala rimase lì. Disse finché un giorno, mentre lavoravo sulle palme del mio Signore, ero sopra la palma, il mio Signore era sotto, arrivò un suo cugino e gli disse, insultò Bani Qayla. Bani Qayla sono l'Aus e il Khazraj. Gli insultò e disse, sono appena passato vicino a loro, gli abitanti di Medina, l'Ansar, e io ho visto che si raggruppavano tutti intorno a questo uomo che dice di essere un profeta. Dice Salman, quando ho sentito questo mi ha colpito, mi ha preso i brividi come se avessi la febbre, finché stavo per cadere dalla palma. Disse, sono corso giù subito, sono corso giù e sono andato da questo cugino del Signore. Cosa hai detto? Ripeti quello che hai detto? Disse il mio Signore, alzò la mano e mi colpì e mi disse, cosa c'entri tu con questo? Torna al tuo lavoro. E Salman tornò al suo lavoro. Disse, la sera, quella notte lì, andò a trovare il profeta sallallahu alaihi wasallam. Ora, il sacerdote che gli ha detto che era il tempo di un profeta, gli aveva dato dei segnali. Gli aveva dato 3 segnali. Gli ha detto uno, non mangia sadaqa, non mangia la carità. 2, mangia i doni. Se gli doni qualcosa la prende, ma se è in carità non la prende. 3, Khatam al-Nubuwa, il sigillo dei profeti, da quel segno tra le scapole, tra le spalle, come vi ho detto nelle lezioni precedenti. Salman disse, quella notte lì presi del cibo che avevo, delle cose che avevo, e sono andato da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gli ho detto, io ho qua del cibo per sadaqa, per la carità, e ho sentito che sei un uomo salih, un uomo buono, e i tuoi compagni sono bisognosi. Lui voleva solo provare. Disse, ho teso questo cibo, il profeta sallallahu alaihi wasallam non l'ha toccato, ha tolto la mano e ha detto ai suoi compagni, mangiate. Dice, questa è una.
Disse un altro giorno, presi ancora qualcosa che avevo e tornai da lui. E gli dissi, io vorrei, non hai accettato la carità dell'altra volta, io voglio onorarti con questo regalo, questo è un dono da me. Disse il profeta sallallahu, tese la sua mano e mangiò da quel cibo e disse ai suoi compagni, mangiate. Disse, questa è la seconda. Mancava la terza. Disse un giorno, mentre il profeta sallallahu seguiva una genesa, un funerale, l'ho seguito, sono venuto da lui, l'ho salutato, disse e mi sono messo alle sue spalle, per vedere le spalle. Disse il profeta sallallahu alaihi wasallam, si è accorto di quello che volevo. Ha capito che Salman cercava un segno, allora il profeta sallallahu alaihi wasallam ha abbassato il suo vestito affinché vedessi il sigillo dei profeti. Disse, mi sono buttato piangendo sul profeta sallallahu alaihi wasallam. Il profeta sallallahu alaihi wasallam lo fece sedere e Salman gli raccontò tutta la storia, tutto il viaggio che ha fatto, le fatiche, la schiavitù e tutto quello che ha passato per arrivare al profeta sallallahu alaihi wasallam. Il profeta gli disse, racconta questa storia ai miei compagni, ai sahaba, così che vedano come si arriva alla verità. Salman disse, a causa della mia schiavitù non sono riuscito a combattere con il profeta sallallahu alaihi wasallam né la battaglia di Badr né la battaglia di Uhud. E il profeta sallallahu alaihi wasallam disse, ya Salman, katib, il mukataba è quando uno schiavo fa un patto con il suo signore e compra la sua libertà praticamente, in cambio di soldi, ricchezze, lavori o altro, chiaro? Dice Salman, katib. Salman disse, con cosa è la sua? Salman dice, tu, katib, fai un patto con il tuo signore e Allah subhanahu wa ta'ala ti aiuterà. Ma Salman chiese al suo padrone di poter liberarsi e il padrone accettò in cambio di due cose. Uno, che Salman gli piantasse 300 palme. Uno. Secondo, che ha chiesto una quantità di oro, una quantità di soldi, di ricchezza. Disse il profeta sallallahu alaihi wasallam, quando Salman disse questo, chiamò tutti i sahaba ad aiutare Salman per liberarsi. Il hadith è scritto chi ha dato 50, chi 20, chi 30, chi 10, chi 5, ognuno dava un certo numero di palme da piantare. Disse il profeta sallallahu alaihi wasallam, quando prepari i buchi per le palme, vengo io a piantarle. E le palme con cui Salman si è liberato le ha piantate il profeta sallallahu alaihi wasallam con le sue mani. E ha detto Salman, wallahi, non ne è morta nemmeno una. Quando pianti, normale con il tempo, normale che qualcuno muore o altro. Disse, nessuna delle 300 palme è morta col baraka delle mani del profeta sallallahu alaihi wasallam. Mancavano le ricchezze e i soldi. Finché Salman piantò le 300 palme, mancavano i soldi. Disse, passò del tempo. Finché un giorno al profeta sallallahu alaihi wasallam arrivò dell'oro da una delle battaglie che erano state combattute. Una quantità di oro grande come un uovo. Quando lo prese il profeta sallallahu alaihi wasallam disse, dov'è lo schiavo persiano che voleva liberarsi? Intendendo Salman. Lo chiamarono, gli disse, prendi questa e liberati dal tuo signore. Disse Salman, ya Rasulallah, questa non arriva a coprire, disse, tu vai, vedi quando ti arriva in ricchezza e liberati dal tuo signore. La prese Salman e quell'oro che gli ha dato il profeta sallallahu alaihi wasallam bastò il giusto per coprire la sua ricchezza e pagarsi la sua libertà, e fu così che Salman radiallahu ta'ala anhu si liberò dalla sua schiavitù dopo tutti questi anni. E la prima battaglia che combatté con il profeta sallallahu alaihi wasallam fu la battaglia del Khandaq nel quinto anno dell'Hijra radiallahu ta'ala anhu wa Allah. Questo discorso che ho detto per indicarvi che c'era chi cercava la verità prima dell'arrivo del profeta sallallahu alaihi wasallam. Facciamo la preghiera inshallah, poi andiamo avanti con Allah azza wa jalla. Subhanakallah wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina anbiya wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Prima di cominciare a parlare della discesa di Gibril alayhi salam sul profeta sallallahu alayhi wa sallam, ricordo un ultimo avvenimento. Il profeta sallallahu alayhi wa sallam era conosciuto nel suo popolo con due aggettivi in modo particolare, come as-sadiq al-amin. As-sadiq al-amin. As-sadiq, il veritiero, quello che dice sempre il sidq, la verità. Al-amin, l'affidabile. Al-amin, l'affidabile. Il veritiero, l'affidabile. Così era chiamato il profeta sallallahu alayhi wa sallam. L'avvenimento da ricordare in questo punto è un avvenimento molto simbolico. Come sapete, gli arabi onoravano il Kaaba. Dai tempi di Ibrahim alayhi salam la consideravano come una cosa di enorme sacralità. Per questo motivo, anche quando Abraham ha provato a distruggerla, Abdul Muttalib disse il Kaaba al suo Signore che la protegge. Indice questo del profonda sacralità che avevano, della convinzione che Allah subhanahu wa ta'ala protegge la sua casa. Il Kaaba, a causa di diversi avvenimenti, doveva essere ricostruita. E i capi di Quraysh si riunirono tutti insieme per ricostruire il Kaaba. Non voglio allungare tanto nei dettagli, comunque dopo tante discussioni decisero di ricostruire il Kaaba. E quando demolirono tutto e vollero rimettere la pietra portante, la pietra nera, Hajar al-Aswad, al suo posto, lì cominciarono i problemi. Ogni tribù pretendeva di avere l'onore di compiere questo atto, di porre la pietra nera al suo posto. E ci stava per cominciare una guerra. Ogni tribù era pronta a versare il sangue per questo. Finché dopo giorni e giorni di stallo prese una decisione. Il primo che entra verso il Kaaba sarà il nostro giudice, lui farà quello che vuole. Quando tutti furono soddisfatti di questo, si misero ad aspettare ed entrò il profeta sallallahu alayhi wa sallam. Questa era prima che scendesse Gibril alayhi salam. Ovviamente questo non è una casualità, ma Allah subhanahu wa ta'ala ha voluto questo. Quando lo videro entrare, dissero as-sadiq al-amin, radina. Questo è il veritiero affidabile. Ok, radina, siamo soddisfatti. Quello che decide lui, noi ci sottomettiamo. L'indice del profondo rispetto che avevano del profeta sallallahu alayhi wa sallam, a tal punto che erano convinti, sapevano che non avrebbe mai preferito la sua tribù alle altre tribù, non avrebbe mai fatto favoreggiamenti o altro. E fu così che il profeta sallallahu alayhi wa sallam uscì con una soluzione pacifica che accontentasse tutti. Ha chiesto un grande lenzuolo, ha messo questa pietra nel lenzuolo e ha ordinato che ogni capo tribù prendesse un lembo di questo lenzuolo, così tutti quanti hanno portato questa pietra finché sono arrivati al punto dove doveva essere messa. Allora l'ha presa il profeta sallallahu alayhi wa sallam con le sue pure mani sallallahu alayhi wa sallam e l'ha messa al suo posto, e così è finita questa discordia fra le tribù di Quraysh. Ma questa è una cosa simbolica. Innanzitutto per la loro sottomissione al giudizio del profeta sallallahu alayhi wa sallam, perché sapevano che era il veritiero, il sadiq, che era l'amin, l'affidabile, che su lui non c'era nessuna accusa di mancanza di rispetto, mancanza di uguaglianza o altro. Sapevano chi era e sapevano benissimo il suo comportamento, il suo livello di akhlaq, il suo livello educativo sallallahu alayhi wa sallam. Ed è una scelta di Allah subhanahu wa ta'ala, come per dire: questo è l'uomo che unifica tutti gli arabi, questo è l'uomo che unisce tutti i cuori in un unico grande cuore sottomesso ad Allah subhanahu wa ta'ala.
Ora veniamo, inshallah, Azza wa Jal, al momento più importante di tutta l'umanità. Questo momento qui è la più grande ni'ma che Allah subhanahu wa ta'ala ha dato alla sua creazione da quando Allah Azza wa Jalla ha creato Adam alayhi salam. La discesa della rivelazione del Wahy di Jibril alayhi salam. Il profeta sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, prima che scendesse Jibril, aveva dei sintomi di questo, giusto o no? Che qualcosa stava per succedere, giusto o no? Tipo? Si rifugiava. Benissimo, questo è uno, si isolava dalla gente, adesso veniamo a questa cosa. Altro? Il sogno. Bravissimo. Più che sogni, le visioni. Il profeta sallallahu alaihi wasallam, prima che scendesse Jibril, come nel hadith di Aisha radiyallahu ta'ala anha في البخاري ومسلم وغيره، أول ما بدأ به النبي صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصادقة، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. Dice, la prima cosa che cominciò nel profeta sallallahu alaihi wasallam al-ru'ya as-salih, la buona visione. Vedeva una visione e il mattino dopo si avverava come se fosse, la vedeva come se fosse realtà, le buone visioni come se fossero una realtà. Questa è la prima cosa che ha vissuto il profeta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In alcuni athar che queste cose sono successe 6 mesi prima che scendesse Jibril alayhi salam con il Wahy. Il fratello ha accennato una cosa, ovviamente ci sono molti ahadith che sono discutibili per quanto riguarda l'autenticità. Tra questi anche che il profeta sallallahu dice che quando sentiva spesso i sassi che lo salutavano quando camminava. Assalamu alayka ya Rasulullah. Allahu a'lam sull'autenticità di questi ahadith. Comunque, questo è il primo punto. Il secondo punto, dice Aisha, وَحُبِّبَ إِلَيْهِ الْخَلَاء. Amava, sallallahu alaihi wasallam, isolarsi dalla gente. L'isolamento. Dice nel hadith, e si isolava per lunghissime settimane nella grotta di Hira. Firari Hira. Scendeva per prendere l'approvvigionamento, ciò che gli serviva, mangiare, bere, eccetera, e rimaneva isolato nella grotta di Hira in ibadah. Tu dici, ma come ibadah se non... Ibadah intesa come una specie di meditazione, se possiamo chiamarla così, una meditazione religiosa, o quello che conosceva da ciò che era rimasto dal Tawhid di Ibrahim alayhi salam. Disse il profeta sallallahu alaihi wasallam un giorno, quando era così, nella grotta di Hira, disse, arrivò il Wahy, arrivò Jibril alayhi salam. E Jibril alayhi salam arrivò nella forma di un uomo. Come sappiamo, i tipi di Wahy che ha ricevuto il profeta sallallahu alaihi wasallam sono circa 5 o 6 tipi, come ha detto Ibn al-Qayyim nel suo libro Zad al-Ma'ad. Innanzitutto, la prima cosa, i tipi di Wahy sono al-ru'ya as-salih, la visione, la buona visione è una parte del Wahy, è una parte del Wahy, della rivelazione. I sogni che noi facciamo di notte sono 3 tipi, come ha detto il profeta sallallahu alaihi wasallam. Uno sono le buone visioni, una cosa buona che vedi, una buona visione, ok? E questa fa parte del Wahy. E questa è utile, buona, chiaro? Disse, questo è uno. Poi c'è il sogno del shaitan. Shaitan che ti fa vedere cose che ti spaventano, altre cose brutte, eccetera. Queste sono del shaitan. Disse il profeta sallallahu alaihi wasallam, se qualcuno di voi vede queste cose, non le racconta a nessuno e فليتعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يتعوذ بالله من ذلك. Questa è la seconda. La terza sono cose a cui hai pensato tutto il giorno, arrivi la notte e le sogni. E queste non fanno né bene né male, sono una cosa che
non ci interessano. Quindi 3 tipi di sogni. Uno che è un bene, uno che è un male e uno che non ci interessa. Chiaro? Allora il salih, la buona visione, questa fa parte del wahi. Questo è uno. La seconda cosa, dice il profeta sallallahu alaihi wasallam, come il hadith, inna ruha al-Qudus nafatha في روعي أن النفس لن تموت حتى تستكمل رزقها وأجلها. Dice il profeta sallallahu alaihi wasallam che Ruh al-Qudus, Jibril, arriva e come se soffia dentro di lui qualcosa. Nafatha. Naft è quell'aspetto di soffio forte. Questo è il naft nella sua anima, dentro di lui. Il profeta sallallahu alaihi wasallam sente questa cosa qui. Questo è un altro tipo di wahi. Come dice nel hadith, inna Ruh al-Qudus, Jibril alayhi salam ha soffiato dentro di me, nel mio spirito, dentro di me, nella mia anima, che nessuna vita finirà finché non completerà ciò che ha scritto Allah subhanahu wa ta'ala di rizq e di vita, nel senso morirà quando Allah ha scritto Allah subhanahu wa ta'ala, non morirà finché arriverà a dove ha scritto Allah subhanahu wa ta'ala e riceverà quello che gli ha scritto Allah subhanahu wa ta'ala. Questo è un tipo di wahi. La terza cosa è che Jibril arrivi nella forma di un uomo. E questo lo vedevano anche i Sahaba di Allah ta'ala anhu. E il più famoso esempio è il hadith di Jibril alayhi salam, famoso, Mal Islam, Mal Iman, Mal Ihsan, famoso, benissimo. Il terzo è che il profeta sallallahu alaihi wasallam vede Jibril alayhi salam nella sua forma originale. E questo è successo 2 volte solo nella vita del profeta sallallahu alaihi wasallam. La prima volta la vedremo fra poco, la seconda volta che è sceso Jibril e la seconda volta che l'ha visto nell'Isra o il Mi'raj, quando il profeta sallallahu alaihi wasallam è salito nei cieli, come vedremo nelle prossime lezioni, bi'idhnillahi azza wa jalla. Questo è il 4. Cosa ci manca? La quinta, dice il Nabi sallallahu alaihi wa sallam, che il wahi gli arriva mithla salsalatil jars, come il suono, la vibrazione forte delle campane. Le campane che suonano e vibrano forte. Dice il profeta sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ashadduhu alayhi. E questo è il più duro che c'è. Dice Aisha radiyallahu anha, e vedevo il profeta sallallahu alaihi wasallam nei giorni di freddo intenso e la sua fronte gocciolava di sudore sallallahu alaihi wasallam per la forza di quello che stava vivendo in quel momento sallallahu alaihi wasallam. E questa è una cosa normalissima. Dice Allah subhanahu wa ta'ala, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ti faremo arrivare un qawl, una parola pesante. In molti hadith il profeta sallallahu alaihi wasallam sopra il cammello scende Jibril con il wahi, disse il cammello si è seduto dalla pesantezza di quello che riceveva il profeta sallallahu alaihi wasallam. E dice Zayd ibn Thabit radiyallahu anhu, un giorno il profeta sallallahu alaihi wasallam era appoggiato con una parte del corpo su di me, disse, e ha ricevuto il wahi, disse, sentito la mia gamba che si stava per rompere dal peso del profeta sallallahu alaihi wasallam. Benissimo. Tornando al nostro discorso, mentre era nella grotta sallallahu alaihi wasallam, entrò Jibril alaihi salam nella forma di un uomo. Allora, immaginate il profeta sallallahu alaihi wasallam isolato, da solo, in un posto lontano dalla gente, entra questo uomo. Entra questo uomo e gli disse, Iqra, leggi, che potrebbe essere anche indicata come recita più che leggi, recita, leggi. Il profeta sallallahu disse, ma ana biqari, non so leggere. Il profeta sallallahu alaihi wasallam sapeva né leggere né scrivere, come la maggior parte degli arabi di quel tempo. Ma ana biqari. Qala, faghattani ghattatan, mi ha preso, mi ha stretto, finché hatta balagha minni il jahda, finché ho raggiunto lo stremo, non potevo più sopportare. ثم أرسلني mi ha mollato, poi ha detto Iqra. Seconda volta ancora il profeta sallallahu alaihi wasallam disse ma ana biqari, non so leggere. Disse, mi prese, mi strette finché non ce la feci più, hatta balagha minni il jahda, ثم أرسلني, mi mollò e disse Iqra.
La terza volta, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Il primo versetto del Corano che Allah subhanahu wa ta'ala ha fatto scendere su questa terra. Fratelli, il Corano è il nur, la luce che Allah subhanahu wa ta'ala ha fatto scendere per farci uscire dal buio, dalle tenebre alla luce, per salvarci dall'inferno al Jannah, al paradiso. Il Corano è la corda di Allah subhanahu wa ta'ala per rimanere in contatto con Allah subhanahu wa ta'ala. Il Corano è una huda, una guida. Il Corano è una luce. Il Corano è un shifa, come ha detto Allah subhanahu wa ta'ala. Il Corano è una maw'ira, un ricordo per i mu'minin. Questo Corano che noi oggi, il nostro più grande errore, la nostra più grande malattia oggi, che abbiamo lasciato questo Corano. Abbiamo lasciato il libro di Allah Azza wa Jalla. Il più grande giorno, il più felice giorno nella storia dell'umanità intera, il giorno in cui Allah subhanahu wa ta'ala ha fatto scendere il Corano. Questo giorno. Dice Allah subhanahu wa ta'ala: Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Così recitò Jibril alayhi salam, poi se ne andò. Il profeta sallallahu alayhi wa alihi wa sallam corse verso casa sua da Khadija radhiyallahu anha, tremante, spaventato, terrorizzato sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, e disse: zammiluni, zammiluni, copritemi, copritemi. E Khadija radhiyallahu ta'ala anha lo coprì finché si calmò sallallahu alayhi wa sallam, e poi raccontò a Khadija quello che ha vissuto e gli disse: khashitu ala nafsi, ho avuto paura per me stesso che mi colpisse qualcosa di male. Khadija qua entra al ruolo di questa donna, di questa grandissima donna, che Allah subhanahu wa ta'ala ha reso tra le migliori donne che Allah subhanahu wa ta'ala ha mai creato. Khadija radhiyallahu ta'ala disse: Kalla wallahi la yukhzika Allahu abada. Prima cosa che dice: Wallahi, Allah non ti deluderà, assolutamente non ti deluderà mai. Gli dice: Innaka la tasilu rahim. إنك تصل الرحم وتكسب المعدوم وتقضي الضيف وتعين على نوائب الزمن. Gli ha detto: tu, ya Muhammad, non ti deluderà mai Allah Azza wa Jalla. Tu mantieni i legami con la tua famiglia. وتصدق الحديث, e dici la verità, e aiuti chi ha bisogno, e onori l'ospite, e gli ha ingegnato un po' di cose buone che sapeva nella sua natura che Allah subhanahu wa ta'ala non avrebbe mai colpito col male una persona con queste caratteristiche. La famosa regola: Sana'i al-ma'ruf taqi sari as-su'. Chi fa il bene, Allah subhanahu wa ta'ala lo protegge dal male. Questa è una regola fissa. Il profeta dice il profeta sallallahu alaihi wasallam: chi compie o chi aiuta un musulmano in una sua difficoltà fil dunya, Allah subhanahu wa ta'ala lo aiuta in una sua difficoltà fil akhirah. Chi copre il musulmano lo copre Allah Azza wa Jal, eccetera eccetera. Khadija risponde con questo modo qui. Guarda come una donna può tranquillizzare il cuore di un uomo. E Khadija lo prese e lo portò da suo cugino Waraqa ibn Nawfal, che abbiamo ricordato prima, ed era un uomo anziano che aveva seguito la religione cristiana e aveva un grande ilm per i libri antichi, e gli scriveva lì, trascriveva i libri antichi, ed era un uomo che era diventato cieco dalla vecchiaia. E quando arrivò, il profeta sallallahu alaihi wasallam gli raccontò quello che aveva visto e quello che aveva sentito. L'uomo disse, Waraqa radhiyallahu anhu, disse: هذا الناموس الذي جاء لموسى عليه السلام. Questo è Jibril, questo è l'angelo che veniva a portare la rivelazione a Musa alayhi salam. Subito ha capito chi era.
poi disse una parola, disse Leitani fiha jannah, magari fossi giovane, così che sarai stato al tuo fianco quando il tuo popolo ti caccerà dal tuo paese. Il profeta sallallahu disse davvero mi cacceranno? Disse Waraqa, nessun uomo è arrivato con quello con cui sei arrivato tu che non ha subito il male del suo popolo e che non l'abbiano cacciato dal suo paese. Poi il wahi si fermò. Waraqa ibn Nawfal morì prima che il profeta sallallahu alaihi wa sallam gli fosse ordinato di diffondere il messaggio. E dice il profeta sallallahu alaihi wa sallam: ho visto Sheikh al-Kabir, il vecchio anziano Waraqa ibn Nawfal, vestito di bianco fil Jannah, di Allah ta'ala anhu. Le sue parole bastano. Per questo dice: magari fossi giovane, che avrei combattuto, sei stato al tuo fianco quando il tuo popolo ti avrebbe cacciato dalla tua terra. E così ritornò il profeta sallallahu alaihi wa sallam con queste parole di Waraqa e il wahi si fermò. Il wahi, la rivelazione, si fermò. E ci fu un periodo in cui non discese niente sul profeta sallallahu alaihi wa sallam. Dopo la prima parte di paura, di terrore del profeta sallallahu alaihi wa sallam, iniziò un'altra cosa. Ed è quello il motivo per cui Allah subhanahu wa ta'ala ha lasciato una pausa dalla prima volta che è sceso Gibril. È cominciato la voglia di risentire quelle parole, le parole di Allah azza wa jalla. Shawq, la nostalgia del wahi di Gibril alayhi salam, delle parole di Allah azza wa jalla. E il profeta sallallahu alaihi wasallam spesso si isolava, saliva a Hira e camminava isolato, sperando che tornasse a lui quella che aveva vissuto la prima volta. Questo periodo in cui non ci fu il wahi, in arabo si dice fatrat al-wahi, gli ulama sono discordi su quanto è durato. La versione del Bayhaqi dice che è durato alcuni mesi. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu riporta che è durato 40 giorni. Abbiamo altre versioni che dicono che è durato solo qualche giorno, come riporta Ibn Hajar rahimahullah nel suo libro Fath al-Bari, nella spiegazione del Bukhari. In ogni caso la versione più vicina è che è durato qualche giorno. Allahu azza wa jalla. Comunque abbiamo anche un'altra versione che dice, il Bukhari, che dice che il profeta sallallahu alaihi wasallam, per la nostalgia di sentire quello che voleva, quello che ha vissuto, voleva buttarsi dalle cime delle montagne. E questa è un'aggiunta in questo hadith. Il Sheikh Al-Albani rahimahullah ha detto che è da'if, non è autentica, e comunque non fa parte delle parole del profeta sallallahu alaihi wasallam, ma è min balaghat al-Zuhri. Zuhri rahimahullah, dai tabi'in, ha portato queste parole senza tramandare il sahabi che gliel'ha detto. Questo viene accettato e non viene accettato a seconda di chi l'ha detto. In ogni caso qua è una scienza del hadith che non c'entriamo. In ogni caso questa versione che il profeta sallallahu alaihi wasallam voleva buttarsi nel cima delle montagne, Sheikh Al-Albani rahimahullah l'ha resa non autentica. In ogni caso, un giorno il profeta sallallahu alaihi wasallam, mentre camminava da solo, sentì una voce dal cielo che mi chiamava. Alzai gli occhi al cielo, disse, e vidi l'angelo che discese la prima volta, Gibril alayhi salam, seduto su un trono sospeso nell'aria, copriva l'orizzonte, e disse, Anta Rasulullah wa ana Gibril, tu sei il messaggero di Allah e io sono Gibril. E le versioni in questo sono tante, su quello mini discorso che c'è stato fra Gibril e il profeta sallallahu alaihi wa sallam. Comunque al profeta sallallahu alaihi wa sallam successe come la prima volta, terrorizzato, tremante, scese dalla montagna in cui era e corse a casa e disse, Zammiluni, copritemi. Come qualsiasi persona che trema, la prima cosa che gli viene in mente è di coprirsi affinché smetta di tremare. Quando smise di tremare, discese ancora il wahi, venne Gibril e arrivarono le parole di Allah azza wa jal, Ya ayyuhal muddathir, qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir,
والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. Ora, queste versioni hanno riportato che è arrivato questo versetto qui. In realtà c'è stato un periodo prima in cui abbiamo alcune versioni che sono scesi altro Quran prima di questo. Allahu a'lam, in ogni caso questa è la più autentica, che subito dopo Iqra bismi rabbika alladhi khalaq è discesa Ya ayyuhal muddathir. Ya ayyuhal muddathir, o tu che sei coperto, il muddathir coperto, qum fa'andir, alzati e ammonisci, avvisa, qum fa'andir, wa rabbaka fakabbir, e il tuo Signore glorifica, magnifica, wa thiyabaka fatahhir, e i tuoi vestiti purifica, wa rujza fahjur, rujz shirk, e l'adorazione delle statue, lasciale, abbandonalo, وَلَا تَمْنُنْ تَسْتَكْثِرْ, e non fare per ricevere di più, وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ, e per il tuo Signore abbi pazienza. Questo è uno significato letterale di quello che ha detto Allah subhanahu wa ta'ala. Il primo versetto che è arrivato, Iqra, è stato il versetto con cui il profeta sallallahu alaihi wasallam ha ricevuto la profezia, è diventato un profeta, un nabi. Però noi sappiamo bene che non tutti gli anbiya sono messaggeri, sono rasul. Chiaro? Mentre il secondo versetto, Ya ayyuhal muddathir qum fa'andir, è stato Quran, ayat, con cui è iniziato il messaggio del profeta sallallahu alaihi wasallam. Perché il messaggero, a differenza del profeta, ha l'obbligo di diffondere la legislazione shara' che gli rivela Allah subhanahu wa ta'ala. Qua il profeta sallallahu alaihi wasallam ha avuto l'ordine di alzarsi e di ammonire, di chiamare la gente al tawhid. Chiaro? E con questo è diventato un messaggero sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Voglio fermarmi in due punti prima di chiudere il dars. Il primo, la prima ayah che è discesa, Iqra. Noi siamo l'umma di Iqra. Noi siamo l'umma che ha l'obbligo di imparare, l'umma che ha l'obbligo di studiare, di leggere, di approfondire la conoscenza. Con Iqra i Sahaba hanno capito tutto quanto e in pochi anni sono diventati i padroni del mondo. Con Iqra questa umma ha raggiunto le vette di questo mondo. Con Iqra Allah subhanahu wa ta'ala ha reso questa umma la migliore umma che mai ha camminato su questa terra. Con questo versetto, con Iqra. Il muslim non è un illeterato ignorante. Il muslim non è una persona che mette qualcosa sopra la conoscenza. Il muslim è colui che impara dal giorno in cui nasce al giorno in cui muore. Questo è il muslim. Perché il primo versetto che è disceso sul profeta sallallahu alaihi wasallam, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, leggi con il nome del tuo Signore che ha creato. Khalaqa al-insana min 'alaq, ha creato l'uomo da una goccia di sperma. Iqra wa rabbuka al-akram, leggi, il tuo Signore è il più generoso. Iqra wa rabbuka al-akram, alladhi 'allama bil qalam, colui che ha insegnato con il calamo. 'Allama al-insana ma lam ya'lam, ha insegnato all'uomo ciò che non